che è la Fonderia dei Santi, trio rock emergente, i giovani emergenti. Ciao a tutti, ci vediamo, ci sentiamo dopo. Sì, io lo faccio. Più che emergenti siamo riemergenti, nel senso ci siamo andati in fondo, abbiamo grattato e poi adesso stiamo risalenti. Questo è il manolo, l'ha preparato specificatamente per te, guarda. Ma come, ma ecco. Perché noi siamo un gruppo politico fondamentalmente, politico musicale. A noi ci stiamo sul cazzo che fa le cove. Create! C'è bisogno di una nuova società, di una nuova cultura, di un rinnovamento, soprattutto nei giovani. Mi raccomando. Il per me non è in conto, però. Anche se i persi poi fanno schifo, come i nostri. Create! Fate cose nuove! La nostra società sta morendo! Il prossimo sarà fondare un partito, visto che sui 5 stelle vangiosi. Il partito li ho votati tutti, basta. Basta. È pronto il risotto! Allora, abbiamo anche gli sgabelli, perché a una certa età poi la schiena... Vorrei anche cedere, quindi insomma... Però non usiamo, perché adesso siamo... Al momento non usiamo... Vorrei arrivare a quella cosa appena però... Però noi l'abbiamo preparata, ragazzi. Capita! Il risotto è pronto? Bene, ora possiamo iniziare. Il risotto è pronto! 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 la primavera, vado via, io ti lascio, questo amore è uno sfascio, vado via, vieno intorno, faccio un giro intorno al mondo, parto oggi con la zia, cara mia, io vado via, no, non posso, più levitare, no, non posso, più levitare, no, non posso, più levitare, me ne torno quando è vero, vado via, è lo stesso, questo amore, ormai è lesso, vado via, e non mi vento, questo amore, io non lo sento, parto oggi con mia cugina, cara mia, io vado con mia cugina, no, non posso, più levitare, no, non posso, più levitare, vado via, con mia cugina, io vado via, io vado via, io vado via, io vado via, è lo stesso Vado via e questa sera me ne torno a primavera, vado via, è lo stesso, tanto questo non è senso, vado via e ti saluto, che tu anima con ogni muto, parto oggi con il franco, il tuo cavo è sempre il franco, no, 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 no. No, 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 no Allora, adesso c'è un pezzo molto mentale Che cazzo vuol dire mentale? Lato scuro Tutti noi abbiamo un lato scuro Abbiamo avuto centinaia di tempi Non conosco Abbiamo avuto centinaia di esempi di lati oscuri Noi abbiamo perso anche qualche amico per la strada Ma non farò non Il mio lato scuro Arriva piano piano Prima se nasconde Mi afferra poi la mano Mi guarda e mi sussurra Piano nell'orecchio Mi guarda e mi sussurra Se sono un poveretto Sussurra nella mia mente Pensieri troppo strani Ci fumo io resisto Ma poi alzo le mani E trovi do il suo fascino Viglio anche il suo agire Non lo vorrei Non lo vorrei sentire Mi dice che devi andare E non stare qua a morire Non lo vorrei sentire E poi canto bene Grazie a tutti. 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 e a tutti. e a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. e a tutti. a tutti. e a tutti. e a tutti. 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 e a tutti. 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 a tutti.